Musica Andiamo, andiamo Eccola, finalmente Sono arrivata anch'io Camminare con la testa fra le nuvole Si dice così quando i nostri pensieri ci portano in alto, fra le stelle o da tutt'altra parte È come se camminassimo sui trampoli Così lontani dalla quotidianità, dalle persone, dagli oggetti di tutti i giorni Mediosi, conosciuti A volte un po' alieni Ma poi c'è sempre qualcosa che ci obbliga a tornare E a volte il ritorno ci può riservare delle sorprese Musica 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 Musica